e che questo sia un confine del mondo lo testimonia anche un cammello albino già i cammelli sono bestie strane per noi e un cammello albino qui è persino strano per loro quello il cammello ovviamente non lo sa di essere per me un simbolo di quanto oltre sia andato beato si pasce nella sua grandezza nel suo folto pelo incurante che un matto arrivi da venezia fino a qui grazie